o padre che hai risuscitato il tuo figlio e che in lui hai voluto finalmente sconfitta la morte aiutaci a vivere nel tempo la sua stessa vita nello spirito e a vedere tutte le cose nella radiosa luce della sua risurrezione per il nostro signore gesù cristo tuo figlio che è dio e vive regna con te nell'unità dello spirito santo per tutti i secoli dei secoli amen